Amici bellini, dobbiamo approfondire assolutamente perché il presidente ha parlato ed è stato molto molto chiaro nella sua dichiarazione ufficiale, quindi la situazione Spalletti, le clausole, Gravina, Mancini e tutte queste cose qua vanno approfondite. Cominciamo. Allora, nel dare il benvenuto a Domenico De Filippo, tra l'altro un cognome nobilissimo, meraviglioso, iscrivetevi al canale, do il benvenuto anche ai nuovi abbonati che si stanno affacciando al canale Telegram, adoro, vi ringrazio tantissimo per il supporto, lasciate un like perché questo è un video delicato, ecco, non complicato, forse non divisivo, ma sicuramente delicato, e in questo video mi piacerebbe anche sentire i pareri di quelli che non sono i tifosi del Napoli, perché lì capiamo un pochino come ragiona in generale l'Italia, come ragiona un tifoso di un'altra squadra, perché se chiedi al tifoso del Napoli abbiamo un pochino il polso della situazione. Tra i miei, insomma, tra gli abbonati che parlano di calcio 24 su 24, io mi sveglio con i loro pareri e poi mi affaccio su Twitter e poi guardo un pochino Facebook, un pochino Instagram e gruppi anche di altri tifosi. È un macello proprio. Andiamo a capire nello specifico. Con un Ambrabam tattico ci spostiamo e leggiamo prima di tutto le parole di De Laurentiis, ma sarà importante leggere anche le parole di Mancini per capire la situazione con Gravina come si è sviluppata, perché non ci siamo, perché De Laurentiis è molto chiaro nelle sue cose. Vediamo. Dopo la valanga di considerazioni astratte comparse su molti media, svolte da autorevoli commentatori e operatori della comunicazione, ritengo sia necessario fare chiarezza sulla vicenda Spalletti legata al suo possibile impegno come CT della nazionale italiana di calcio. Già qui De Laurentiis un po' sarcastico, le autorevoli commentatori, avete fatto commenti astratti e insomma siamo alle solite. Ho sempre avuto grande rispetto per la nazionale, quando ero giovane oltre al Napoli era l'unica squadra che mi appassionava. Luciano Spalletti, pur avendo un ultimo anno di contratto con il Napoli, dopo aver vinto lo scudetto, ha manifestato la volontà di prendersi un periodo di distacco dall'attività di allenatore poiché molto stanco. Per riconoscenza per il lavoro fatto non ho battuto ciglio, anche se avrei potuto chiedergli il rispetto del contratto. Gli ho quindi dato la possibilità di prendersi questo lungo periodo di riposo. Come vedete insiste sul lungo periodo di riposo, molto stanco, non vuoi allenare e quindi io ti concedo per riconoscenza questa cosa. Conseguentemente sono andato alla ricerca di un allenatore che potesse sostituire Spalletti, che fosse una persona di grande esperienza e prestigio. Sono molto contento di aver individuato Rudy Garcia, che farà certamente un ottimo lavoro. Tornando a Spalletti, ascoltando la voce e il sentimento dei milioni di tifosi del Napoli che sentono un profondo legame con l'allenatore della squadra campione d'Italia, nel concedergli la possibilità di non adempiere al suo contratto, ho chiesto garanzie sul rispetto di questo periodo sabbatico, inserendo una penale nel caso in cui il suo impegno fosse venuto meno. Qua io inserisco la penale per rispetto dei tifosi del Napoli che sono affezionati a Spalletti, un po' come a dire: non voglio dare ai tifosi del Napoli il dolore di vedere poi Spalletti allenare un'altra squadra. Per quanto riguarda la federazione, osservando la vicenda in discussione, ciò che mi appare più sorprendente è che si arrivi a poche settimane da due gare molto importanti della nazionale subendo le dimissioni dell'allenatore Roberto Mancini. A questo proposito sono due le principali considerazioni da fare: non si sanno tenere i rapporti con i propri collaboratori inducendoli alle dimissioni, mancano strumenti giuridici idonei a trattenere gli stessi determinando il rispetto dei contratti sottoscritti anche attraverso la previsione di specifiche penali. Qui praticamente De Laurentiis dice: siete voi che non vi sapete trattenere, non siete organizzati, subite le dimissioni in tempi insomma che non sono idonei, perché poi bisogna andare a giocare, quindi siete in difficoltà in questo momento. E qua però ovviamente mi viene immediato ricordare che De Laurentiis ha subito le dimissioni di Spalletti. Ha subito quelle che sono
la volontà di Giuntoli di cambiare aria, ha subito Sinatti, ha subito tutta una serie di persone che comunque si sono allontanate. Lui però dice, sono due le cose: uno, subite; due, non avete le penali. Questa poi è la grande differenza, perché tutti possono subire sempre tra virgolette, decisioni di un dipendente che vuole andare via, però non siete pronti con una penale. Cosa significa? Se aveste fatto i contratti come me con la penale, Mancini se ne va, voi vi fate pagare la penale e con la penale poi potete pagare Spalletti, fondamentalmente. E se la scelta cade giustamente su Spalletti, grande allenatore con 25 anni di esperienza ad alto livello, che ha espresso il miglior calcio d'Europa nell'ultima stagione, offrendogli uno stipendio netto di 3 milioni per 3 anni, non ci si può fermare di fronte all'accollo, pagare per conto dell'allenatore, di 1 milione lordo per anno per liberarlo dal suo vincolo contrattuale, impegno non solo verso il Napoli ma nei confronti di tutti i suoi milioni di tifosi. Tutto ciò è incoerente. Quindi lui dice: siete disposti a pagargli 3 milioni all'anno netti? Anche qua, caspita, le notizie si sanno, cioè De Laurentiis è al corrente anche dell'offerta che l'Italia avrebbe fatto a Spalletti. Questo già è un passaggio importante. Dice: se voi vi potete permettere 3 milioni netti all'anno per 3 anni, potete anche permettervi 1 milione lordo da dare ogni anno per pagare la clausola che esiste. Quando lui insiste su questo fatto, impegno con i tifosi, io non la vedo un passaggio fondamentale. È un impegno che hai col Napoli, non vanno ai tifosi questo 1 milione lordo all'anno, e onestamente per me, che sono che stimo Spalletti e ho un rapporto conflittuale con l'Italia, nazionale italiana, vedere Spalletti in Italia, allenare l'Italia, a me farebbe piacere, e non mi cambia nulla se l'Italia lo deve pagare 3 milioni al Napoli oppure se se lo prende gratis. A me, tifoso del Napoli e stimatore di Spalletti, non mi cambia nulla questa cosa. Andiamo avanti. Per il calcio Napoli 3 milioni non sono certo molti, e per Aurelio De Laurentiis sono ancora meno, ma la questione nel caso di specie non è di vil denaro, bensì è una questione di principio, che non riguarda solo il calcio Napoli ma l'intero sistema del calcio italiano, che deve spogliarsi del suo atteggiamento dilettantistico per affrontare le sfide guardando al rispetto delle regole delle imprese, delle società per azioni, del mercato. Questo è un passaggio fondamentale. Lui rivendica la questione di principio, non di soldi, una cosa che fa spesso, e poi fa il passaggio alle società per azioni, leggete bene, l'intero sistema calcio italiano, siamo dei dilettanti, la famosa frase, no, dove lui scappa in motorino, siamo dei dilettanti, rispetto delle regole delle imprese, delle società per azioni e del mercato. Il famoso imprenditore che imprende, che fa impresa e che non fa presa, una frase che lui ama moltissimo. E chiude De Laurentiis dicendo: fino a quando si consentirà che la regola sia la deroga, il sistema calcio non si potrà evolvere, e continueranno a esserci i casi Spalletti, come continueranno ad esprimersi autorevoli commentatori, tra virgolette pure lo mette, che non conoscono come vada gestita in modo sano un'impresa. A firma di Aurelio De Laurentiis. Come reagisce il tifoso a tutto questo? Come reagisce l'Italia? Allora, c'è una la narrativa che a me spaventa. Io quando leggo questo comunicato immediatamente penso: il Napoli fa muro, De Laurentiis fa muro con la federazione e la federazione si vendica. Ora, questo è un retropensiero che nessuno dovrebbe avere, che però, se siamo un attimino onesti con noi stessi e ci guardiamo alle spalle, ora noi solo perché abbiamo vinto un grandissimo scudetto l'anno scorso e non avevamo avversari e abbiamo distrutto tutti, pensiamo di essere immuni a certe regole di politica, a certe dinamiche che coinvolgono amicizie, rapporti, scambio di sponsorizzazioni e un rispetto che viene applicato in maniera diversa a seconda dei casi. Dobbiamo avere gli occhi aperti, dobbiamo tenere il cervello acceso. Non possiamo pensare che improvvisamente tutti verranno trattati allo stesso modo, anche se fai muro, anche se favorisci, anche se decidi di togliere la clausola e di fare un favore alla FIGC. Non vieni trattato allo stesso modo. Quindi io non credo che se De Laurentiis decide di agevolare il passaggio di Spalletti nazionale, improvvisamente il Napoli viene aiutato dalla FIGC. Io ricordo le cose, però leggiamo come viene descritta questa cosa. La Gazzetta
notoriamente un giornale di San Giorgio a Cremano, la federazione vuole Spalletti CT, De Laurentiis fa muro. Duello d'Italia, qua per esempio non c'è Gravina in copertina, non c'è la FIGC, non c'è Mancini, c'è un braccio di ferro tra Spalletti già con colori ufficiali italiani e un De Laurentiis che non molla e che quindi dice il nodo e la clausola per liberare il tecnico, il presidente del Napoli non molla, ma la FIGC va avanti e nel weekend può dare l'incarico a Luciano. E Mancini dice la sua, non sentivo più fiducia. Passaggio su Mancini è fondamentale, quindi seguitemi e lasciate i like. Il Corriere dello Sport, che invece prevede un'edizione nazionale e anche un'edizione Campania, io ho cercato l'edizione Campania, cambia solamente il sotto, cioè ora qui sull'edizione nazionale leggete i colpi Paredes, Sanchez, Arnautovic, la Lazio, eccetera eccetera. L'edizione Campania lascia il titolo grande uguale, quindi non è che c'è un taglio diverso, e sotto ci mette Gabri Veiga, aumenta l'ingaggio, aumenta l'offerta del Napoli, ma il titolo generale anche dell'edizione Campania del Corriere dello Sport è questo: c'è un ostacolo da superare, vuoi l'Italia, paga. De Laurentiis blocca Spalletti, pretende i soldi della clausola. E citano anche Grassani che dice la penale va rispettata. Quindi già qui io vedo una demonizzazione del presidente De Laurentiis. Poi ci sono i giornalisti, quelli un pochino più schierati. Giovanni Capuano è famoso per essere schierato con la Juventus e lui parte così: adesso chiudete gli occhi e provate ad immaginare se a chiedere soldi alla nazionale per consentire la firma di un allenatore fermo, attenzione, vedi come la scrive diversamente, fosse un altro club a caso, intendo uno che non sia il Napoli. In pratica sta dicendo che il Napoli fa queste cose, se l'avesse fatto la Juventus ci sarebbe stata la rivoluzione. Grassani, Spalletti, la clausola è dovuta, o viene pagato o resta fermo. Allenatore fermo, un attimo, perché comunque il Napoli con la PEC ha fatto valere quella che era il rinnovo di contratto automatico, e quindi se ti dimetti vale la clausola. Se questa cosa esiste a livello giuridico non lo puoi considerare un allenatore fermo. Contemporaneamente ragioniamo, non da napoletani con la sciarpa, ragioniamo sul fatto che Spalletti comunque non è a libro paga in questo momento, cioè il Napoli non lo sta pagando, non è bloccato. Se tu paghi questa penale non sei bloccato e puoi andare ad allenare tranquillamente. Il nodo semplicemente su cui si dice se è una penale di non concorrenza, l'Italia fa concorrenza al Napoli, è una squadra che fa concorrenza al Napoli? Onestamente no, quindi si potrebbe tranquillamente lasciare andare. Però De Laurentiis ne fa una questione di principio. Ora, dopo aver letto uno schierato da quella parte, ve leggo un altro schierato dalla nostra parte, che è Maurizio Zacconi, che io stimo tantissimo, giornalista napoletano, dichiaratamente tifoso del Napoli. Spalletti e l'Italia. In certi casi, più di cosa è giusto, bisogna capire cosa è legale. Io pago tasse che ritengo moralmente ingiuste, ma le devo pagare. Pertanto la clausola, se non esiste una piega di diritto che la invalida per la nazionale, il discorso che vi facevo della non concorrenza, va pagata e basta. L'eventualità di un gentleman agreement non è questione di generosità, ma di opportunità strategica, casomai, che la società dovrà valutare nel proprio interesse. Ma i diritti restano tali e non vanno discussi. Chi invoca all'abdicazione delle regole è proprio chi storicamente le ha distorte a proprio piacimento, facendo danni clamorosi a noi e a tutto il calcio italiano. Ed io è qua che sposo completamente quello che è il discorso che fa Maurizio. La regola è questa e tu dovresti seguire le regole. Poi ci sono delle possibilità. C'è la possibilità di non crearti ulteriori nemici. È difficile immaginare che il Napoli ne possa uscire favorito, come vogliono dirci qualcun altro. Semplicemente io volevo evitare un Napoli che invece di essere favorito, cioè 0-0, non sarà mai 0-0, perché a quel punto se ti devono fare qualche cosa si ricorderanno anche di questo, che ti sei messo a muro per una questione di principio. Aggiungo, perché bisogna mettere tutto sul piatto, questa cosa qua: multiproprietà, c'è la proroga della scadenza dal 2028-2029, De Laurentiis soddisfatti, questa è del 2022. Cosa voglio dire con questo? Che non sempre il Napoli come squadra, come tifosi, ricordiamo la questione del razzismo, la questione, le solite cose, i tifosi no, però il Napoli qualche rapporto anche
positivo con la FIGC l'ha avuto, perché De Laurentiis ha avuto la proroga. Dici, ma pure la proroga fa parte delle possibilità legali, tu la chiedi e l'hai avuto. Ed è giustissimo. Siamo sempre all'interno della legalità e delle possibilità, però questa è un'altra cosa che ti possono rinfacciare. Rendiamoci conto. Non è la rivoluzione che tu dici io sono contro a prescindere, contro di tutti. Tu con questa gente ci devi avere a che fare, devi andare in riunione, hai delle idee che potrebbero migliorare il calcio italiano, benissimo, ci devi andare in riunione e devi farle eleggere queste idee, devi farle votare. Capite perché io mi sento un pochino in difficoltà? Perché capisco la questione di principio, e vi ho detto anche nel video di ieri, con tutti i soldi che vi siete fatti con le multe sulle spalle veramente dei tifosi, perché così le avresti i soldi tranquillamente. E dice 3 milioni non sono niente, e 3 milioni sono i soldi che ballano, perché tra i 35 e 36 che sta offrendo il Napoli al Celta Vigo, con quei 3 milioni in più spalmati nei 3 anni, praticamente tu hai pagato la clausola e non devi trattare proprio niente. Hai pagato la clausola, ma un'altra cosa, c'è la clausola, e paghi la clausola e ti sei preso Gabri Veiga. Contemporaneamente, ragazzi, non si deroga, il Napoli non deroga, il Napoli quando vuole, quando può, deroga. In questo caso è la FIGC che derogava. Nel caso di Higuaín, clausola di 94 milioni, il Napoli derogò, divise la clausola in 2 comode tranche da 45 e 45. E come mai non si arriva nemmeno a 94? Vuol dire che ci fu uno sconto, perché conveniva a tutti. Il Napoli con quei soldi ci rifece la squadra, ed eravamo anche più forti che quando avevamo Higuaín. La Juve era comunque più forte, perché comunque Higuaín ci ha segnato e degli scudetti ce li hanno vinti in faccia. In Europa? No. Il Napoli ha fatto il suo percorso e ha continuato a crescere, quindi conveniva a tutti, e quando conviene si trovano delle soluzioni sempre all'interno della legalità. Quindi non è un problema di violare le regole se De Laurentiis decide di liberare Spalletti, è una questione, come dice Maurizio, di opportunità. Qual è il beneficio? Io cerco sempre il beneficio per il Napoli, non per De Laurentiis, non per Spalletti, non per Gravina, non per FIGC. Qual è il beneficio per il Napoli quando tu ti metti a muro contro muro e succedono situazioni come l'annata di Ancelotti a livello arbitrale? Tu vai davanti ai microfoni, spari a zero, e come se te l'hanno fatto pagare, perché è così, te l'hanno fatto pagare, loro lo sanno benissimo. Dice, ma al Napoli lo scudetto, un altro scudetto non interessa, adesso noi interessa l'Europa, perché crescere significa andare avanti in Europa. Benissimo, ma anche in Europa spariamo a zero e attacchiamo la UEFA e la FIFA. Questo è il problema. Io non credo che Napoli possa effettivamente occupare il vuoto di potere e diventare un nuovo club rispettatissimo in tutte le cose, perché è difficile, perché è la società snella, è la stessa natura della società snella, e il Napoli è difficile inserirsi e aprire un ciclo vincente dove tu sei forte sul campo e sei anche potente, quando dici qualcosa ti ascoltano. È difficile. Però quando ti metti poi in contrasto, secondo me aggiungi un ostacolo, non ne togli uno. Questa è l'unica cosa che mi sento di dire. A margine, visto che ne avevamo parlato, questa è la prima frase che dice Mancini. Penso che la riconoscete, no? Lasciare la nazionale è stato un gesto d'amore, non un tradimento. Chi l'ha detta la dice Spalletti quando lascia il Napoli. Si parla sempre di gesti d'amore quando poi si parla di clausole. E andiamo nello specifico, perché Mancini vuota il sacco. Il 7 agosto ho fatto mandare un messaggio al presidente Gravina, da chi mi rappresenta legalmente, cioè mia moglie. In quel messaggio chiedevo se cortesemente poteva togliermi una clausola dal contratto. Di quale contratto? Di quale clausola si parla? La clausola che se la nazionale fosse andata fuori dagli europei mi avrebbe licenziato. Insomma, Mancini voleva togliersi la clausola di licenziamento automatico in caso di non qualificazione per gli europei, e Gravina gli dice di no. Se tu esci da là ti cacciamo. E poi è una posizione anche legittima, perché dove vogliamo arrivare con l'Italia? Con una figura una fiducia a Mancini illimitata. Nel frattempo gliel'avevano anche dato una certa fiducia, perché Gravina aveva dato la gestione anche dell'Italia Under 21, dell'Under 20, di tutte le giovanili che dovevano essere accomunate sotto un'unica gestione. Quello che non è andato giù a Mancini è che Gravina ha cominciato a cambiargli i collaboratori. La decisione di cambiare lo staff tecnico, sulla quale non ero d'accordo, ha dato una spinta importante a queste dimissioni. Non ho nulla contro Buffon, ha solo grande stima. La storia di Bonucci non so nemmeno di cosa si parli, è totalmente inventata. Si parlava, Gravina
Lavina vuole mettere Bonucci nel suo staff della nazionale e Mancini non era d'accordo. E qua anche si dice tu risolvi un problema alla Juventus perché gli togli il peso di Bonucci, gli dai un altro incarico. Vedete quali sono poi gli intrecci, vedete quali sono gli intrecci. L'attacco della Gazzetta, credo che la FIGC la sponsorizzi, non so se qualcuno si è preso la briga di parlare col direttore. Quindi contemporaneamente, mentre De Laurentiis attacca Stampa e FIGC, lo fa anche Mancini, quindi non è una cosa campata in aria. E poi sulla storia degli sceicchi non nego che ci sia un interesse da parte dell'Arabia, ma non è stato quello che ha portato alla mia decisione. Facile dirlo adesso, ovviamente con te, no, io mi dimetto così, poi arriva l'offerta che già c'è e quindi poi la questione di principio viene un po' a cadere, perché sono anche le possibilità che tu hai e mi sembra evidente. Quindi siamo a metà tra le questioni di principio e i soldi, come sempre, perché se tu metti una penale, la penale ci sono i soldi, non c'è. Allora se tu potevi fare il contratto così, se tu poi alla fine vai ad allenare un'altra squadra quando mi hai detto che sei stanco e vuoi prenderti l'anno sabbatico, se vai ad allenare l'altra squadra, la tua penale sul contratto è che devi andare in TV e devi dire pubblicamente: ho detto una bugia, De Laurentiis ha ragione e io ho torto. Poteva essere questa una penale di principio, no? In pubblico sdegno Spalletti doveva ammettere questa cosa, e invece no, le penali riguardano sempre la pecunia, sarà il denaro, ma alla fine sempre quello è. Insomma, per concludere, io con un ambrabam tattico voglio ringraziare il mio amico Stefano che mi ha organizzato il software praticamente online col quale io posso fare l'analisi tattica. È una roba bellissima, c'è pure il pallone qualcosa di fantastico. E in chiusura, questo è, a me piacerebbe vedere Spalletti allenare la nazionale perché sono affezionato a Spalletti e mi affezionerei anche di più alla nazionale. Capisco De Laurentiis quando dice questa è la questione di principio, ed è quando tu pensi a una FIGC che, al contrario di come diceva Capuano, in alcuni casi dove dovevano esserci multe di milioni e milioni di euro diventate maxi multa, la famosa maxi multa di 750.000 euro per la Juventus, e salvare il brand Juventus è una pagina bellissima del calcio italiano. Non capisco perché poi dopo devi con il Napoli fare intervenire il governo per togliere una clausola. Sotto questo punto di vista 10.000 volte ha ragione De Laurentiis. Contemporaneamente, visto che tu dici che 3 milioni non sono nulla e che la questione di principio, io credo che tu il principio l'hai fatto valere, hai detto cose giuste e siamo d'accordo, puoi fare un passo in avanti verso la nazionale, avvicini anche tifoso del Napoli e tifoso della nazionale, crei meno divisione e fai una buttata di coriandoli ideale, e tu dici: sapete che c'è di nuovo, per il bene della nazionale vi lascio tranquillamente l'allenatore che è stato l'allenatore dei campioni d'Italia, in bocca al lupo. E là poi anche, capito, i rapporti anche con Spalletti possono diventare un pochino più sereni, perché alla fine quando la Redis dice che la FIGC non si sa trattenere i propri collaboratori, è un pochino pure tu. Alcuni collaboratori poi non vedono l'ora di andarsene inspiegabilmente, perché a Napoli si sta bene, si cresce, si viene pagati profumatamente e in tempo, e ultimamente si vince anche. Da New York, Valerio Fudo è tutto. Questo penso che sarà la formazione, così vediamo, perché se recupera chissà, ovviamente chissà, sempre il ballottaggio Olivera, e io vedo addirittura Raspadori in vantaggio sullo Zano e Politano in questo momento, perché poi puoi metterlo qua, Caiuste a sinistra ci gioca bene, ci puoi spostare, insomma, angelottismo garziano.